In questo campo, sotto gli occhi attenti di Torino, archi creativi incontrano scambi ritmati e il crescendo della competizione incontra il silenzio della solitudine. Resta un pensiero, ne è valsa la pena, è nella bellezza del gioco che troverò la vittoria o quella sua bellezza risiede nella mia determinazione, perché è nella perseveranza e nello spingersi avanti che stava l'ossa vincente. La mia risposta incontra il tuo servizio con il giusto tempo, una partita allo specchio, campione contro campione, la tua marea si scontra con la mia e questo è solo un gioco, una danza, uno segno. Quando il mio meglio è il tuo meglio, quando la tua corrente sfida la via e in questo campo, sotto lo sguardo dell'amore antonegliana, che si svolgono storie di passione, sconfitta, trionfo, gloria. Ogni scagno è un racconto, ogni servizio è una saga e tutti indichano la direzione nella quale mi trovo ora. Ne è valsa la pena, sì, mi avuto un treno ma con fervore, con il fuoco dentro, tra racchette e scambini. E' lì che trovo il mio rifugio, la mia amma e l'istolutezza. Sì, ne è valsa la pena, ogni momento, ogni sponda, perché qui è dove i campioni diventano campioni.